Uno, è finito uno e io ho craccato uno E poi hai craccato l'altro Dov'è il cecchino? Sì, è lì Lo sapevo che... Sì, è lì, è lì Sì, sì, è lì che aspetta che scendo lo stronzo Che bastardo cane Postato Che cazzo vuole la gente Ma che cazzo vuole la gente E ho schivato forse appena in tempo di poco Perché se mi pigliava in pieno esplodevo sul colpo Credo Cazzo in arrivo! Però gira Petta, petta C'è gente nel palazzo Poia, due Visibile Non si vede da nessuno Ha neutralizzato Oh Dio, è grandissimo No, però sei stato in grande Però no, sei stato in grande, guarda Questo con le mie PC in questo settato Se non scivolava, cazzo, me lo scopavo Questo aspetta, me la devo salvare perché è troppo figa Non si vede da nessuno